chi è che vuole un po' di tordelli? bicho vuole un po' di tordelli? tordello, tordellino bello, carbonifero, è pieno di medicinali, stanotte muore e noi abbiamo l'esclusiva, non c'è la strada per tornare a casa, fuori un vetto di fame, l'intercorsi lasciare la macchina, che la faccia diventare un pick up è capottabile, non è capottabile certo, certo, dici, certo, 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 c'è un bel regolo